certezza che il mio stile non mancati senza raddrizzare il tiro. Quante volte avrei voluto con fermezza che tra noi era finita. Da domani ricomincia un'altra vita, tranne poi tornare dove siamo stati sempre certi di trovarci. Siamo sempre stati forti a lasciarci negli abbracci, a far leggerci dai sassi, a difenderci dagli altri, a lasciarci nostri spazi, a toccare con un dito questo cielo che spalanca all'infinito. Quante volte ci ha deluso, quante volte ci ha sorriso, ora che ci ha dato un giorno più bello del mondo. Vissuto con te, solo tu mi hai donato un sorriso che nasce anche quando un motivo non c'è. E da colpo c'è stato, sembra scrivere tutte le parti, sembra scrivere tutte le volte. Cancellarci senza un gesto per la fine di graffiti abbandonate alle pareti, lentamente sgretolati dalla pioggia e dal calore, fino a quando c'è uno stronzo che va simboli di morte, senza avere la certezza di aver dato tutto prima di volare, di tagliare corto, di imboccare quella strada senza più rimorso. Quando arriverà qualcuno che starà al mio posto, lasciarci negli abbracci, proteggerci dai sassi, difenderci dagli altri e lasciarci i nostri spazi, toccare con un dito questo cielo che spalanca all'infinito. Quante volte ci ha deluso, quante volte ci ha sorriso, come te che mi hai dato il mio giorno più bello del mondo, vissuto con te, è con te che è iniziato il mio viaggio più bello nel mondo. L'ho fatto con te, è un sorriso che non sembra scrivere tutte le volte, sembra scrivere tutte le volte che sto con te. Eravamo solo noi per tutti amanti, quando l'universo ha ricongiunto tutti, solo una calda foto in un secondo solo, quando finalmente ritroviamo il ciglio. È una sensazione che mi sono innata, ora so con me, fossi sempre stata, come se ti avessi sempre conosciuta, ma la meraviglia è che ti ho incontrato, adesso è tutto tornato, il mio sguardo più bello nel mondo, ho vissuto con te, solo tu mi domani, un sorriso che nasce anche quando il motivo non c'è. Grazie a tutti, grazie per essere qui. Noi stiamo facendo un tour meraviglioso, siamo in giro da un po' di tempo e stiamo raccogliendo tantissime soddisfazioni e molta felicità. Questo era il mio giorno più bello nel mondo. Voi ve lo ricordate il vostro giorno più bello nel mondo? Chi se lo ricorda? Vabbè, sembra così, detta così sembra una cavolata, ma in realtà non lo è, perché a me succede che spesso le cose migliori, quelle più belle, quei regali in attesa, mi passano tra le mani e non me ne accorgo, magari me ne accorgo dopo, magari poi pensandoci dico cazzo, però quella volta lì potevo godermelo un po' di più. E questa è una cosa alla quale dobbiamo fare molta attenzione, perché spesso la felicità, questa benedetta felicità che ognuno di noi cerca, vuole e si merita, ci passa, come ho detto, tra le mani e non ce ne accorgiamo, così come un regalo che ci dimentichiamo di ritirare. E anche le cose più semplici nella vostra vita, nel quotidiano di ognuno di noi, spesso ci dimentichiamo di dirle, cose, parole che magari farebbero piacere ma sono così semplici che le diamo per scontate, come dire per esempio, non so, la persona che avevo vicino era veramente una vita che ti stavo aspettando.